Allora, l'argomento di oggi, viaggerà a Nath. Allora, io ho letto ieri sul giornale che Nath ha creato una specie di associazione mondo ao contrário e che si può fare il tesseramento a 30 euro e che in verità è un'auto per tutti gli associati, è una specie di autofinanziamento per fare parte di questa associazione, che ovviamente non ho avuto il tempo di leggere i dettagli. Allora, intanto proverò a associarmi e non è una provocazione, no, è perché anche quella è interessante. Non so come era arrivata all'epoca una copia del suo libro sul mio cellulare. Io non ho avuto il tempo di leggere tutti, infatti sono molto curiosa di leggere per commentare punto per punto, perché lui parla da un punto di vista di un italiano, di quello che so io, di un militare, quindi con tutto il suo passato personale e storico, che decisamente non sarà quello di un straniero. Però quelle poche parti che ho letto, devo dire che in molte cose lui ha ragione. Io dico questo da straniera, anche se è controproducente, perché io mi ricordo, ma se non bisogna andare lontano, basta tornare indietro 10 anni fa. Io mi ricordo che quando io sono arrivata in Italia si poteva, che a me capitava spesso, di dimenticare la macchina aperta, nel senso di non chiudere a chiavi, e non succedeva niente, ti svegliavi al mattino, la tua macchina era lì. Io mi ricordo che quando sono arrivata c'è stato durante l'estate, il progetto era quello di fare giurisprudenza, quindi lavorare durante l'estate per pagare la università, che all'epoca l'annualità costava 600 euro, quindi completamente fattibili se io lavoravo durante l'estate. Quindi il piano primordiale era questo. E per passare un inverno tranquillo, dedicandomi alla università, c'è stato un periodo durante l'estate che io facevo 3 lavori contemporaneamente. Lavoravo in un stabilimento balneario più o meno dalle 8 dal mattino fino alle 6 di sera. Durante la pausa io andavo a fare volantinaggio e a sera io andavo al bar, a un bar di quelli che trovi tipo nei lidi, che era della cugina del mio ex marito, e lì stavo fino a mezzanotte più o meno. E comunque io giravo senza paura, perché fondamentalmente non c'era tutti i rischi che oggi c'è. Oggi un pensierino prima di girare a sera si fa. Poi ci sono altri aspetti, sì, non posso parlare molto perché le pagine che ho letto così veloce, però mi ricordo che alcune cose che lui ha detto ha ragione. Poi quando io dico che lui ha ragione, le persone che hanno letto il libro mi guardano un po' così di stupro, quindi io ho visto, come non ho letto tutto, magari lui ha detto delle cose assurde, non lo so. Comunque voglio parlare sull'argomento straniero. Allora, dovete difendere la vostra cultura? Assolutamente sì. Dovete difendere la vostra terra? Assolutamente sì. Perché? Perché non siete preparati per il caos che effettivamente una immigrazione disordinata. Il discorso della immigrazione è un po' come quella dell'aborto. Ci vogliono misure molto
precise per non cadere nel caos. È questo il punto. Mi sembra, anche perché quando sono arrivata io sono rimasta in Italia perché c'erano delle specifiche condizioni per rimanere in Italia, infatti abbiamo dovuto inquadrare tutte queste, e quindi fino a 15 anni fa mi sembra che era abbastanza restringente il processo. La immigrazione non solo in Italia, ma principalmente in Italia, che è molto piccolina, in Europa in generale doveva essere una cosa molto controllata, sia effettivamente per una questione matematica che ha sollevato anche la Meloni tantissime volte. La Europa, la Italia principalmente, non puoi accogliere tutta l'Africa, tutta l'Asia, tutto Oriente Medio per una questione di densità demografica. È impossibile. Oppure sì, è possibile, sarebbe possibile, perché tutto sotto il cielo è possibile, sembra, ma le condizioni diventano condizioni inumane o disumane per tutte le parti coinvolte. Perché? Perché quelle che vivono civilmente si trovano a dover difendersi di questo famoso diverso, che effettivamente è diverso. E adesso toccherò un punto. Secondo, perché quelli che sono diversi e disagiati, non troveranno mai neanche la collocazione, perché mancano le basi. E quindi il risultato di tutto questo è un caos. Non dobbiamo sottovalutare la questione culturale. Allora, io sono brasiliana, ok? Vada da qualsiasi brasiliani, anche la socialite, più socialite che c'è, in un suo momento di stress, lei alzerà la voce. I brasiliani comunque, noi parliamo alto, e le persone non sanno perché. Anche l'Europa è un luogo, ci ho pensato anche su questo, l'Europa è un luogo molto silenzioso, quindi effettivamente tu già nasci in un ambiente dove, oltre le regole molto rigide riguardo ai comportamenti, agli atteggiamenti, diciamo che non hai bisogno di urlare, perché intanto c'è un silenzio di sottofondo. Però una realtà come il Brasile, chi ha avuto l'opportunità di conoscere, sa che è un paese molto vivace, con c'è vita. Quindi, oltre comunque che fa parte della nostra cultura, non siamo mamme Nutelle, tanto è che dalla parte nostra c'è gli scherzo fra mamma Nutella e mamma Radice. Mamma Nutella è quella che parla così, come le trentine per esempio, che poi, parliamoci la verità, la maggior parte di queste ragazze che parlano sono tutte impasticate, usano tutti ansiolitici, quindi la loro tranquillità non è neanche una tranquillità naturale, è una tranquillità artificiale. E al di là di questo, comunque, loro sono cresciuti in una cultura dove da sempre le persone parlano basso, il modo di rapportarsi con i figli è diverso, quindi è logico che in un ambiente dove deve coesistere così tante culture diverse, tanti modi di fare diversi, è logico che diventa altamente conflittuale. Io questa cosa la percepisco molto bene, prima perché dal mio aspetto è sempre quella cosa, né? Io guardo l'insieme. Io per molti anni ho vissuto in Italia, che io percepivo che c'erano persone che solo a guardarmi sembrava
sembravano che mi odiavano, mi disprezzavano. Io non sapevo perché, perché allora quando io apro la bocca, quando io esprimo la mia opinione, io posso capire che tu dici l'hai schifo, perché tanto il 90% di quelle che sono diventate mie amiche hanno detto la verità. Carla, per volerti bene bisogna prima conoscerti, però nel processo del conoscerti ci vuole un po' di tempo, bisogna conoscere. Quindi non mi spaventa questo. Però senza aprire la bocca, solo a guardarmi, mi sembrava strano. Molti anni dopo io ho scoperto c'è un fondo storico anche in questa cosa, che è il famoso fascismo in Italia. Quelle con l'aspetto come me, intanto io somiglio molto a quelle quelle sì, anche Etiopia, del Corno dell'Africa, dove sono andati gli alpini, dove gli alpini hanno fatto delle cose anche molto brutte, le famose sposa bambina, mentre erano sposati qua. Quindi diciamo che per molte persone guardare una con il mio aspetto probabilmente richiama dei ricordi cattivi, sia dal punto di vista personale sia anche dal punto di vista storico, perché mentre succedeva il caos nel Corno d'Africa, in Italia veniva insegnato che le persone con il mio aspetto erano minorate mentali, che se non si doveva sposare con questo tipo di persona, non si doveva fare figli con questo tipo di persone. Quindi c'è molta cosa indietro, e guardi che ci sono quelli che dicono come sei nera, poi ci sono quelli che dicono no, ma tu non sei nera, ma tu non sei tanto nera, non si decidono, mentre per me io sono tutto, perché della mia famiglia, della parte del mio padre, c'è sia la madre portoghesa, sia il papà africano, poi da parte della mia mamma tutti bianchi. L'altro giorno ho trovato un cosa che si chiama per esempio il cognome Jacobi, si trova tantissimo, la mia nonna era Jacobi, e come c'è di mezzo guerra, quell'altro, chissà, negli antenati. Insomma, io sono letteralmente la famosa mesticcia, e non mi sento male di ammettere questo. Però per gli europei è un po' difficile, perché gli europei si sono spostati pochi. Quelli che ci sono spostati stavano scappando dall'Europa o per debiti, o perché facevano dei lavori qua, o perché erano fuori leggi. Quindi per la mentalità europea è molto difficile accettare che i mestici sono nient'altro che un pezzo di loro che si è spostato. È molto difficile. Quindi la mentalità è veramente orribile. Allora, proprio ieri ho vissuto una situazione che assim, tu non sai se ridere o se piangere, perché senza entrare in dettagli, una persona è venuta a casa mia, perché è casa mia, perché appunto ho un contratto regolare, la mantengo questa casa ma proprio no, anche di più, 85% di tutto in quella casa. Però queste persone, quando sono entrate, probabilmente hanno dedotto che cosa? No, qua c'è una figura italiana e una figura straniera, ok? Quindi la casa è di questa italiana, della figura italiana. Quindi io, per farmi ascoltare, ho dovuto essere arroganti, ironica, insomma tutte le cose che se c'è bisogno di essere io sono, senza nessun problema. Mi piace? No. Questa è la vera me? No. Ma purtroppo per proteggermi delle ingiustizie, in parte, perché comunque alla fine sei sempre un straniero, tu hai bisogno di essere molto informato, molto una serie di cose. E fondamentalmente il succo è tu non vieni rispettato, e aí tu chiedi ma perché rimani lì? Allora io personalmente rimango perché io mi ritengo una cittadina del mondo,
E quindi io, la mia vita ha preso un rumo che mi ha portato in Italia. Io potrei vivere perché non torni nel tuo paese? Perché mentre in Italia io ho costruito legami, io in Italia ho dei legami che nel mio paese non ne ho più, non ne ho più, diciamo così. E fra qualche tempo non avrò proprio nessun zero legame. Fra qualche tempo avrei vissuto più in Italia che nel mio proprio paese. Quindi molti sono qua per questioni economiche, la maggioranza per questione economica, ma loro hanno in testa, io vado via. Come io non ho in testa, io vado via, ma se vado via, comunque so che sarà un paese europeo, e poi i miei interessi sono altri, sono appunto storici, culturali. Io ho cercato di capire, più che arrabbiarmi, io ho cercato di capire. Quindi io vorrei lasciare questo messaggio a uno, per esempio, come l'onorevole Vanacci, che non solo a lui, ma a tutte le persone che criticano lui o appoggiano lui, che bisogna ovviamente, quello che io penso effettivamente che ha bisogno di due cose: l'ordine, senza dubbio, in contesti così complessi. Una regola di base bisogna avere, se no nessuno va da nessuna parte. Una regola di base bisogna avere. Però la seconda cosa, bisogna un po', da una parte, istruire i diversi alla vostra cultura, come un po' già si vede da qualche anno, le famose insegne, non salire sul treno. Per noi viene da ridere, ma bisogna scrivere che ma non è chiaro che non si deve salire sul treno. Per noi è chiaro, per uno che viene dall'India in quei contesti complessi, no, non è chiaro, perché loro sono abituati a viaggiare sopra il treno. Quindi a volte tu da diverso fai una cosa che per te tu non stai facendo niente di male, ma che urta la loro cultura. Quindi c'è bisogno di comunicazione, c'è bisogno di istruzione e c'è bisogno di comunicazione. Qual è il problema, assim, qual è l'aspetto che io credo che la Unione Europea nel suo progetto di integrazione ha bisogno di superare? La barriera è quella tu non puoi integrare persone che sono ignoranti, nel senso di non conoscere la cultura altrui. Per integrare il diverso bisogna capire bene la cultura che lo sta assorbendo. Non so se fosse assorbendo è sbagliato, comunque che lo sta ricevendo. E quello che sta ricevendo bisogna capire la cultura dell'altro, perché altrimenti tu sarai sempre lì a dare per scontato che per lui la banana si mangia con la forchetta e il coltello, mentre per lui è naturalissimo salire su un albero, prendere la banana e mangiare per stare bene alla base. Quindi anche questo punto parliamone del diverso, della immigrazione. Io da immigrata, da straniera, da questo aspetto che non è né carne né pesce, né bianca né nera, né ricca né povera, nem completamente colta, ma neanche completamente ignorante. Insomma, nel limbo che io mi trovo esistenziale, se io guardo dal punto di vista delle cose che io vedo, io dico questo: per avere comunicazione prima bisogna lasciare stare i pregiudizi, prima. Secondo, che comunque è molto difficile di difendersi, perché quella storia è sempre la tua parola contro quella di loro, e se loro devono credere, loro crederanno sempre ed esclusivamente nel maschio e per lo più italiano. Anche se tu, allora, è incredibile, ma proprio incredibile, una vergogna, però è così. Io non so come si può pensare in aiutare se
se alla fine partiti da presupposti già prestabiliti. E niente, anche qua potrei fare un discorso enorme, immenso, ma non... Però il messaggio che volevo lasciare è che non aspettare che un brasiliano parli basso sia tranquillo, molto tranquillo, perché non fa parte del nostro carattere, uno. Secondo, comunque è questo, una cosa che ho osservato è che la maggioranza delle europee che sono così sono tutte negli ansiolitici, quindi non abbiamo delle donne mansuete, abbiamo delle donne impasticate. Au revoir.